Dal 2003 Alatri Jazz, International Festival e Masterclass of Jazz, ad Alatri dal 2 al 4 agosto 2013, con Sideshow, Rodolfo Maltese, New Indaco, Museo Comunale, Cristiano Coraggio, Matteo Nizzardo, Vincenzo Martorella, Janice is Alive, allievi Masterclass, Marco Veloci, Giovanni Valle, Mauro Gatto, Amira, Underloo, Izzizzari, Carlesi, Paris Passpower Trio, Alatri Jazz 2013, direzione artistica Mauro Bottini.